Ciao Ciao Sei preso malissimo Triste? No No? Siamo a posto Come ti chiami? Mi chiamo Francesco Ho 21 anni Vengo da Napoli Senti ma hai un nome d'arte? Francesco Va bene Senti ma cosa fai nella vita? Quasi niente Non studio Ma non è che sei un comico? No E che cosa fai qui? In verità ci dirà? Ballo Balli? Tu? Oh Vado a fare edizione a Milano, Firenze Non mi prendono mai però Una sera ho fatto un sogno che passavo per una piazza piena di artisti diversi che ballavano Mi sono svegliato e accendendo la televisione c'era la pubblicità di Italia's Got Talent E allora ho deciso, vabbè Se va male questa non so se continuo a provarci, a sfondare oppure se mi do qualcos'altro, non ho idea Sei sicuro di essere un ballerino? Lo spero Puoi anche rinunciare a esibirti, io te lo dico, non sei obbligato Cischi, io sono curiosissima di vederti, te prego, dai! Posso? Ai 100 secondi Vediamo cosa fa A la prima volta Grazie a tutti. Grazie a tutti. Cischi. Cischi, alza, divan. Grazie a tutti. Cischi. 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 Claudio. Glielo diamo a Cischi. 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 Te lo giuro sei fenomenale. Cischi. Cischi. Cischi.